Prego questo Tutto bene la mazza, anche noi ce l'abbiamo la mazza Vedete, non è una ragazza magra, ma è proprio la mazza in quanto tale Ecco Avete capito? Mi raccomando qua, in verbo, qua ci aspettiamo il coro da stadio Ok? Prego questo Tutto bene la mazza, anche noi ce l'abbiamo la mazza E ci trova l'Italia, e la mazza la metti, e la scopa la metti, e la scopa la metti E scopa la metti Bravissimi Anche a queste ci aspettiamo qualcosa in più rispetto a quello della mazza Prego questo E tutto bene la tavoliere, ma di dove non Tutto bene la tavoliere Il tavoliere Mi raccomando Il tavoliere Che cos'è la schienatoia, quello che serve per... Però ve lo dico subito Non ve ne venite con... Non basta ma basta Si sa, è una cosa ormai che risapurla in tutto il mondo In Puglia la pasta non si basta Si Esattamente Mi raccomando il termo giusto Infatti quest'anno c'è stato un incasso Come si è sparsa questa voce della mazza che non si basta Ma ti ha dato un incremento del turismo Prego maestro E tutto bene la tavoliere Il tavoliere Il tavoliere Il tavoliere E tutto bene la tavoliere Questa cosa accadeva intorno alle 13 13 e 30 Nelle case del sud Italia Poi in base a quanta gente c'era Aumentava la velocità Quanto si vedeci? Vedeci! Prego maestro E tutto bene la grattacasa E tutto bene la grattacasa La grattugia La grattacasa Mi raccomando il verbo giusto La grattacasa Il milanese si chiama grattacasa Questo perché un sacco di emigranti di quelli che sono andati poi a Milano, a Torino hanno continuato a chiamare Parlavo così però quando stavano in casa Scusa, ho perso la grattacasa E davvero poco Perché essere coca E si perché si parla di alento Ma sembra di milanese Capito? E così Vedi, vi racconto una cosa A Balagianello Io sono di Balagianello C'era una signora che è scese da Milano Perché era emigrata insomma E parlava tutto così Capito? Scusa E chiese Andò dal fruttivendolo Arrivò lì e disse Scusa Ma quant'è che ce le hai le angurie là? Il fruttivendolo disse Sì Cicchioro chi? Immorti di patiocchi Dal cuore Proc E nel cuore tutta l'anima Paragianello Prego mais Con la grattacasa Il verbo giusto Il verbo giusto Prego mais E tu Devo A grattacasa E ci Tu Parigi Mi A grattacasa La E L'uomo armaggio non vince tu, e noi siamo tutti tu!